Per sostenere le imprese e i lavoratori a causa della sospensione o ridotta attività dovuta all'emergenza da Covid-19 e salvaguardare i livelli occupazionali, la Regione Sardegna ha disposto degli interventi di aiuto attraverso l'erogazione di sovvenzioni per mezzo del bando a sportello Resisto a partire da dicembre 2020. A oggi però sono ancora molti gli operatori in attesa di risposte. Qualche giorno fa la FIPE Confcommercio Sardegna, rappresentata da Emanuele Frongia, ha incontrato l'assessora del lavoro Alessandra Zedda per comprendere meglio i tempi e le disponibilità del fondo Resisto per il comparto dei pubblici esercizi, bar e ristoranti. In molti sono ancora in attesa di risposte e sono molte le perplessità manifestate dalla categoria sulla copertura finanziaria necessaria a evadere tutte le richieste. Abbiamo chiesto all'assessora Zedda un incontro per aggiornare i soci che fiduciosamente attendono l'esito delle istruttorie per sapere se possono fare affidamento sulle risorse del bando Resisto, dichiara Frongia. L'assessorato ha assicurato che riuscirà a evadere le richieste delle aziende che hanno presentato la domanda prima delle ore 10:31. Per le altre invece in fase di assestamento di bilancio verranno inseriti altri fondi che riusciranno verosimilmente a coprire altre 2000 aziende. L'assessora Zedda ha garantito massimo impegno per reperire ulteriori risorse entro il prossimo dicembre per restanti ulteriori 4.500 aziende che hanno presentato domanda. Inoltre ha ricordato che la fideiussione è stata inserita nel bando per poter iniziare a pagare le imprese che hanno bisogno di liquidità. Tra settembre e ottobre verranno pagate anche quelle aziende che non l'hanno presentata. Il comparto sta iniziando a lavorare ora e avere informazioni sullo stato dell'arte delle importanti risorse rese disponibili con il bando Resisto, conclude Frongia, è importante per sostenerci in questo delicato momento di ripartenza.